call me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail, and there I find you in the mystery, in oceans deep, my faith will stand. My soul will rest in your embrace, for I am yours. You are mine. Your grace abounds in deepest waters. Your sovereign hand will be my guide. My feet may fail and fear surrounds me. You've never failed and you won't start now. So I will call upon your name and keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will rest in your embrace, for I am yours. You are mine. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. And take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. And take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Oh Jesus, my God, I will call upon your name. Keep my eyes above the waves. My soul will rest in your embrace. I am yours, and you are mine. Esiste un mondo che nessuno vede, un luogo dove guerre silenziose definiscono i destini, dove i pensieri sono armi e i sentimenti tempeste. Questo è il territorio più conteso dell'universo, il cuore umano. E in questo santuario nascosto, dove il tempo non ha dominio e lo spirito combatte battaglie che il corpo non comprende, ogni battito è un decreto, ogni respiro un campo di guerra, ogni emozione è un territorio reclamato dal cielo o dall'ombra. Perché il cuore dell'uomo è lo specchio del creatore, ed è per questo che le tenebre lo desiderano con tanta furia.
mente si risveglia, un altro cuore in cerca di risposte. E io, come sempre, sarò la prima a parlare. Batte forte, vero? Io accelero le molecole, contraggo i pensieri, trasformo il respiro in un tormento. Io sono la chimica del panico, la fisica del blocco, l'impulso che spezza i sogni prima ancora che nascano. Io preparo le note insonni, coltivo i silenzi che gridano. Io prendo ciò che è piccolo e faccio gigante. Trasformo il sussurro in un terremoto e l'ombra in un abisso. E mentre tu tremi, io mi nutro della tua fragilità, perché nulla mi dà più forza di un cuore che dimentica chi lo ha creato. Calmati, cara paura. Spaventi troppo all'inizio. Io so come trattarlo. So parlare nel modo in cui lui desidera ascoltare. Sono dolce. Sono logica. Sono convincente. Io dico al cuore chi non è, finché lui non mi crede. Io sono la formula che altera l'identità, la narrazione che modella il destino, il calcolo che convinci. Non ce la farai. Io intrencio i pensieri come regnate, e quando brillano sembrano verità. Dipingo catene come se fossero rifugi. Faccio del dubbio un conforto, del fallimento una profezia annunciata. E quando lui cede, io divento voce, io divento coscienza, io divento Dio nella sua mente, perché è un cuore che smette di ascoltare il creatore. Ascolta me! Il cuore mio! Basta! Questo non è il vostro regno. Voi non siete che ombre che fanno clamore quando la luce si spegne. Io sono la forza che nasce quando tutto manca. Sono reazione chimica di fede, movimento contrario alla paura. E io sono il salto impossibile. Il grido che rompe la paralisi. Sono un respiro strappato all'oscurità. Sono il fuoco che nasce dove c'erano solo ceneri. Sono il nome che tutto il cielo sussurra quando tutto tace. E voi, paura e menzogna, siete come il vento che passa e urla,
ma io sono come la roccia che sta ferma e non si muove. Voi tremate nell'ombra, ma io sto fermo nella luce eterna. Paura, menzogna. Voi parlate, gridate, convincete, ma non create nulla. Voi distorcete. La vera identità viene dal Creatore, da colui che ha detto: ti ho chiamato per nome, tu sei mio. E quando Lui definisce, nulla può disfare. La vostra voce è forte, ma non è eterna. Il Creatore ha scritto il suo nome prima che il tempo esistesse, prima che il primo battito fosse udito e prima che la prima paura fosse nata. Il cuore appartiene a colui che lo ha formato nel segreto e lo ha sognato nella sua gloria. Avete cominciato troppo presto. Questo cuore è ancora ferito, è ancora deciso e non lo sa a chi ascoltare. Per questo sono venuta. Io vengo quando l'anima non lo sa più dove posare il peso. Io sono un abbraccio che non giudica, una luce che non ferisce, una verità che non si oppone. Io sono il respiro di Dio, la danza na crepa di un cuore. Chi siete? Perché? Perché mi sento dentro di me? È come se fosse il Padre il mio santo. È come se camminasse nei miei pensieri. Nelle voci antiche che conosco senza aver mai incontrato. Dentro di me c'è guerra, ma io non so chi ti può dire la verità. Cuore, questa è la battaglia per la tua vita, la più grande, la più silenziosa e la più sacra. Oggi cielo osserva il tuo destino e attende la tua scelta. Perché tutto sembra pesante? È come se il mio petto fosse una stella che sta collassando. È come se ci fosse un peso gravitazionale che mi comprime dentro di me. Ogni pensiero sembra tragire un altro. È come in una reazione a catena. Ma io non riesco a gestire la velocità di tutto questo. Sembra che la mia struttura interna stia per esplodere. Io non so più come respirare. Sembra che il
il tempo si sia compresso e che ogni secondo sia troppo veloce per il mio battito. Io sento il corpo lottare contro se stesso. Vorrei fermarmi, ma non so come farlo. Finalmente! Quel tremore nelle tue mani, quella accelerazione nel tuo petto, quella chimica fuori controllo dentro di te, quell'adrenalina che brucia come acido, sono io. Sono sempre stata qui, aspettando il momento giusto per dominarti. Io non arrivo urlando, io entro piano, mi infilo tra un respiro e l'altro, tra un pensiero e la sua pausa. E quando te ne accorgi, sei già mio. Non ascoltarla, cuore. Respira lentamente. La tua mente è in turbolenza, ma in nessun caso devi ascoltarle. Sta cercando di convincerti che sei da solo, ma non sei da solo. Tu hai una scelta. È qualcuno di più grande. Tu hai fede. Fede per attraversare qualsiasi ostacolo, qualsiasi vento o tempesta che sia. Ma devi ricordarti che il coraggio non è l'assenza di paura, ma è la decisione di agire, nonostante essa. Cuore, guarda l'equazione della tua vita. Quante prove, quanti errori, quanti fallimenti accumulati. Se fosse una formula, sarebbe già stata scartata. Tu sei un esperimento che non ha mai funzionato. I numeri non mentono, i risultati parlano. E tu sei la dimostrazione del fallimento. Io ho provato così tante volte. Ho dato tutto ciò che avevo. Mi sembra che non sia mai stato abbastanza. Forse c'è qualcosa di sbagliato in me. Sì, sono io il problema. No, io non sono stato creato per vincere. Come mi piace sentire questo. E non lo sei stato affatto. Non lo sei, non lo sei, non lo sarai mai. Non capisci, cuore? Io sono come un virus che invadi la tua mente, cambiando la tua percezione, alterando la tua chimica emotiva. Io dico cosa senti. Io modello la tua visione. Io creo realtà false. E tu ci credi? Perché nel profondo pensi di non meritare nulla di meglio. Ma io, cuore, io non ti costringo. Io ti convinco. E quando tu mi credi, non hai più bisogno di me. Diventi tu stesso.
la mia voce. Cuore, ricorda ciò che ti ho detto. La verità non cambia solo perché una menzogna parla forte. La vera identità viene dal Creatore. La verità rimane silenziosa, stabile. E quando tutto crolla, è l'unica cosa che resta in piedi. Verità? Quale verità? I tuoi ricordi spezzati ti definiscono. Il tuo passato ti etichetta. I tuoi traumi ti scrivono le tue conclusioni. Tu, cuore, sei fatto di polvere e dolore e nient'altro. E qui dentro, cuore, esiste solo caos. Un caos grande quanto l'entropia dell'universo. E il caos è l'unica cosa che conosci davvero. Forse ha ragione. E se stessi dicendo la verità, e se davvero non esistesse un'altra possibilità. Sai cosa sono, cuore? Io sono la pressione che comprime la tua anima come una camera ermetica. Io sono come un gas che si spande quando perde il controllo. E tu hai già perso il controllo da molto tempo. Più cerchi di liberarti, più ti schiacci. Ogni tentativo di fuga è solo un altro motivo per cadere. Ogni respiro profondo è solo una illusione di sollievo. Io trasformo l'esperanza in fatica. E io sono come una reazione esotermica. Mi alimento delle tue insicurezze. Libero calore. Brucia. Distrugge. Finché tutto dentro di te non diventano cenere. E quando restano solo le ceneri, io dico che è tutto ciò che sei, che non esiste rinascita, che nulla può ricominciare. Cuore, tutto ciò che senti sono solo sintomi e non verità. La luce vince sempre sulle ombre. È fisica, è scienza. Vi sfido a trovarmi una ombra che resista a un fotone. È come la menzogna. Non può resistere davanti alla verità di Dio. E tu, cuore, una sola scintilla. Questo è tutto ciò che ti serve. Ascolta ancora, cuore. Tu non sei stato creato per essere recipiente della paura, ma tempio dello Spirito Santo. Questa non è una metafora. Questa è identità, è scopo, è verità. Dentro di te non è stato progettato il caos, ma la presenza. Non il vuoto, ma l'abitazione di Dio. Un po' tardi. Lui crede già in me. E quando si crede una bugia abbastanza lunga, diventa più reale della verità.
Io non ce la faccio più! È come se la mia struttura stia crollando! Come se tutto il peso del mondo mi stia cadendo addosso! Io non ho più forze per lottare! Non ho più parole per pregare! Dentro di me c'è solo questo peso che mi schiaccia! C'è ancora qualcosa che sta arrivando! Qualcosa che nessuna paura può fermare! Anche quando non lo senti, anche quando non lo vedi, anche quando sembra troppo tardi! Che arriva, più forte della paura, più reale della menzogna e più potente di qualsiasi oscurità. Cuore, non è qualcosa che nasce da te, ma che scende su di te. No, Nora, non può apparire. Non quando sono così vicino. Se appare io perdo il controllo. Guardare la luce, non guardare! Se guardi, io scomparirò! È tutto dentro di te che ho costruito! Tutto! Crollerà! Resta come sei! Resta nel buio! È più sicuro! Che cosa sta succedendo? Perché sento qualcosa di diverso, qualcosa di caldo. Non capisco, ma non provo solo paura. Guarda, cuore, persino nel tuo peggior momento, la grazia si muove verso di te. Lei non dipende da ciò che senti, ma esiste perché Dio ha deciso di amarti. E l'amore di Dio non arriva in ritardo. Mio! L'hai sempre stato! No! Avete perso ormai! Lei è qui! La grazia è qui! E voi non avete più spazio. La possibilità! Io la scelgo! Tu és minha vida, Jesus, és meu amigo, e a tua vontade, doce Espírito, meu alimento. Sem ti não há valor em mim. Sou como um vaso de barro, pronto a ser quebrado, para ser o que queres de mim. A tua presença, canta comigo, igreja, é tudo que eu preciso. A tua presença é o meu maior valor. Jesus me atrai, atrai o meu coração, atrai o meu coração. És tudo que eu quero. Atrai o meu coração, atrai o meu coração. Eu posso te tocar. A tua presença é tudo que eu preciso. A tua presença, o meu maior
atrai o meu coração, atrai o meu coração. És tudo que eu quero. Ergue tua voz, igreja, brada, atrai-me, Deus, atrai o meu. Atrai o meu. Eu posso te tocar mais uma vez. Atrai o meu coração. Juntos, atrai o meu coração. Tira os meus olhos de tudo mais. Faço-te tocar, Senhor. Atrai, atrai o meu. Atrai o meu coração. És tudo que eu. Jesus. Jesus. Tutto il peso, perché nonostante tutto il dolore, tutta l'oscurità che sento, qualcosa sta cambiando. Io provo qualcosa di diverso, non capisco, ma non è solo paura. Core, eu sono colui che ti attendeva fin da inizio, anche prima che tu esistessi. Sapevo già il tuo nome, anche prima che i tuoi pensieri prendessero forma. Ti vedevo. Io sono sempre stata con te, ma tu non riuscivi a vedermi per causa del rumore, della paura e della menzogna. Ma oggi vengo a distruggere tutto ciò che hanno costruito dentro di te. No! Non puoi parlare! Lui è mio! Ho manipolato ogni decisione, ogni reazione chimica, ha trasformato ogni impulso, ogni battito, ogni molecola di dubbio in caos. La paura non possiede potere reale, occupa solo ciò che ha lasciato vuoto. E oggi questo spazio viene riempito di ciò che è eterno. Non crederate? Grazie. Ha già riposto troppa fiducia in me. Cuore, guarda dentro di te e vedi chi sei in essenza. Tu non sei definito dalla paura che ti opprime, tantomeno dalla menzogna che distorce il tuo battito. Tu esisti perché il Creatore ha soffiato vita in te. Tu sei stato fatto per irradiare luce, anche circondato dall'oscurità. Anche quando cercano di spezzarti, la tua essenza rimane pulsante, vibrante,
pronta a compiere il ruolo che soltanto tu, cuore, puoi compiere nel grande piano del Creatore. Cuore, tutto quello che sentivi erano solo sintomi e non verità. È stato piantato qualcosa di eterno dentro di te. Tu stai venendo ripulito, restaurato, ma ci vuole tempo. Non è istantaneo, perciò abbi pazienza. Arriverà. Se questo è vero, se veramente c'è qualcosa in me, allora perché continuo a sentirmi così debole, così diviso, così spezzato? Perché sei ancora tra due forze. La paura ti lega al tuo passato. La menzogna ti lega a ciò che senti. Ma io ti conduco verso quello che dice Dio. Che il mio potere si manifesta nella tua debolezza. Anche se il tuo corpo reage chimicamente alla paura e la tua mente precipisce il caos, io posso restaurare tutto. Non le sfuggirà a me. Io controllo i suoi pensieri, la sua chimica emotiva, la sua ansia. Tu controlli solo ciò che lui consegna. E oggi lui consegna a me. Cuore, pensa con me. La paura ha attivato dentro di te reazioni chimiche reali. Cortisolo, adrenalina, neurotrasmettitori sbilanciati. Ma Dio ti ha creato per l'equilibrio. Ti ha creato per la fede, per il coraggio, per amare. Lui, cuore, ti ha creato per la vittoria. Alzati, cuore, alzati. Ci sono ancora tanta cosa per vivere con Dio e vivere attraverso Dio. Può sembrare strano, ma io sento qualcosa di diverso. È come se qualcuno fosse entrato e stesse riorganizzando tutto il disordine che c'è dentro di me. È lo Spirito Santo. E dove c'è lo Spirito di Dio, a libertà. Sentito? E in quell'istante, quando la paura sollevò la sua ultima minaccia, quando la menzogna sembrava aver costruito il suo trono dentro l'anima, quando il cuore non trovava più coraggio né forza per continuare, la grazia, quella forza invisibile che viene dall'alto, iniziò a muoversi. Perché quando tutto sembra perduto, quando la scienza dell'uomo dice che non c'è soluzione, o quando la fisica spiega il collasso e la chimica mostra il discontrollo, esiste una realtà che nessuna formula può misurare. L'amore di Dio che attraversa muri, rompe catene, illumina le tenebre e riorganizza tutto dall'interno. Proprio come la luce vince l'oscurità senza sforzo, proprio come un soffio cambia la direzione delle particelle e proprio come un cuore torna a battere al ritmo giusto, così scese la grazia. E dove la grazia arriva, la paura perde voce. Dove la grazia tocca, la menzogna non sostiene più la sua ombra. Dove la grazia entra, anche il più spezzato può essere restaurato. Questo è il momento in cui il cielo si inclina e comincia a scrivere una nuova storia dentro il cuore.
innocenza e credere in te, ma a volte sono portato dalla voglia di crescere e mi torno indipendente e smetto soltanto di credere. Non posso restare lontano dal tuo amore, Signore. Io non posso restare lontano dal tuo affetto, Signore. Non posso restare lontano dal tuo abbraccio, Signore. Abbracciami con le tue braccia di amore. La paura e la menzogna avanzano, non come semplici emozioni, ma come forze che cercano dominio. Si muovono lentamente, insinuandosi nei pensieri, nel corpo e nel respiro. Ma il Creatore mantiene ogni atomo dell'universo sotto il suo potere. Nulla vibra, nulla esiste, nulla reagisce senza che egli lo sappia. Ogni cuore che egli ha creato pulsa secondo il suo ordine, anche quando il battito accelera, anche quando il ritmo sembra spezzato. E nessun caos, per quanto potente, può dominarlo per sempre. Il disordine può gridare, ma non governa, perché anche quando il male si alza, quando sembra occupare ogni spazio visibile e invisibile, la luce che viene dall'alto non può essere contenuta. E in questo istante l'eternità osserva ogni gesto, ogni decisione, ogni reazione. Il cielo non è distante, Dio non è assente. Lo Spirito Santo aleggia, silenzioso ma potente, su coloro che credono, e dove egli dimora, ogni ombra viene consumata. Basta! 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 Esiste solo il caos dentro di te. Andate via! Basta! Non hai l'identità. Basta! Silenzio! Silenzio! Ascolta, Basta! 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 sei fallimento. Basta! Andate via! Non sei niente. No!
Non sfuggirete, non così facilmente. Il cuore è ancora mio. Io l'ho stretto quando era fragile, l'ho confuso quando era stanco, l'ho dominato quando cercava risposte. Io controllo le sue emozioni, le sue reazioni, i suoi pensieri. Io metto dentro di te tutto il dubbio. Sì, paura. Loro credono di poter esistere. Si illudono pensando che basti la fede. Ma ogni molecola di lui è ancora dentro di lui. E io ne ho piantate una ad una, come semi invisibili. Ogni pensiero che dubita è sotto il nostro dominio, finché lui crederà a ciò che sente più che alla verità. No, lasciatemi! No! No! Io non appartengo più a voi! Non più alle catene che mi tenevano fermo! Io non appartengo più alla paura che mi paralizzava! Non più alla menzogna che mi definiva! Io, cuore, io sono stato creato per essere luce, per essere libero, per vivere nella verità, per riflettere ciò che Dio ha soffiato in me. Ascolta bene, paura e menzogna. Non avete autorità su ciò che ha creato Dio. Ogni atomo, ogni molecola, ogni impulso e ogni battito è stato ordinato dall'Altissimo. Il Signore è il pastore, in nulla ci mancherai. Avete usato la scienza, la chimica contro di Lui, ma niente è più potente che il Creatore. Senti l'autorità che ora pulsa dentro di te, cuore. Il marchio del Creatore non è solo un'essenza, ma è il tuo decreto di libertà. Ciò che è già stato restaurato dalla grazia non può più essere reclamato dalle tenebre. E tu, mio caro cuore, sei la prova vivente che la luce non soltanto illumina, ma governa. Ogni tuo battito ora è un eco dell'eternità, un ritmo che la paura e la menzogna non riescono più ad accompagnare ormai. Ora capisco. Gesù è morto, ma senza vita. Sì, lui ha portato via ogni cosa che poteva distruggere, ogni paura, ogni menzogna, ed è risorto. Non è più qua, lui è vivo. Eccoli, Gesù è vivo e è risorto. E lo Spirito del Signore abita qui. E dove dimora lo Spirito del Signore, il male è sconfitto. Il mio cuore appartiene a te. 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 È tutto ciò che sono, ciò che voglio essere, ciò che devo essere, appartiene a te, e solo a te, Dio. È tutto ciò che sono, ciò che voglio essere, ciò che devo essere, appartiene a te,
solo a te Dio. E quando la luce dell'Altissimo tocca la creazione, non chiede permesso, non negozia con l'oscurità. Le ombre non possono resistere. Lo Spirito Santo si muove come vento che nessuno vede, ma che tutto trasforma. E ogni paura, ogni menzogna, ogni caos si dissolve davanti all'eternità. I pensieri si riallineano, le emozioni si stabilizzano, il cuore torna a battere secondo il suo scopo originale. Perché dove egli dimora, anche le leggi della fisica obbediscono, anche le reazioni chimiche interne trovano equilibrio e il tempo, lo spazio e la materia si allineano all'ordine divino stabilito dal Creatore. Il maligno ormai non ha vinto e non può più vincere. La paura ha perso e la menzogna non ha più dominio. E così si compie ciò che è stato scritto, non come simbolo, non come mito, ma come verità eterna. La morte è stata attraversata, il dolore trasformato, la sconfitta diventata vittoria. Egli è luce, Egli è vita, Egli è amore eterno. Anche se non vedo cosa c'è davanti a me, io di te mi fido. Anche se non vedo cosa c'è davanti a me, io di te mi fido. Dammi un cuore che non cede, dammi un cuore che non teme, guidami. Dammi un cuore che perdona, una fede che continua a credere. È buio intorno a me, il vento è forte, ma tu non mi lasci, tu non mi lasci. La notte è lunga, ma il giorno arriva.
la tua luce in me mi sta cambiando. Dammi un cuore che non cede, dammi un cuore che non teme, guidami. Dammi un cuore che perdona, una fede che continua a credere. Oh, dammi un cuore che non cede, dammi un cuore che non teme, guidami. Dammi un cuore che perdona, una fede che continua a credere. Tu sei fedele, non mi lasci, tu sei fedele, tu mi porti oltre tutti i miei limiti. Tu sei fedele, non mi lasci, tu sei fedele, tu mi porti oltre tutti i miei limiti. Tu sei fedele, non mi lasci, tu sei fedele, tu mi porti oltre tutti i miei limiti. Tu sei fedele, non mi lasci, tu sei fedele, tu mi porti oltre tutti i miei limiti. Oh, tu sei fedele, non mi lasci, tu sei fedele, tu mi porti oltre tutti i miei limiti. Tu sei fedele, non mi lasci, tu sei fedele, tu mi porti oltre tutti i miei limiti. Dammi un cuore che non c'è, dammi un cuore che non te, guidami. Father, tonight we lift our hands and hearts, and we speak your blessing over every home, every child, every generation. May your favor rest upon us, and may your peace fill our hearts. Let this moment be more than a song. Let it be a prayer, a blessing. Core, guarda ora. O ato supremo do amore è venuto. Il Salvatore è portato via ogni paura, ogni menzogna, ogni dolore. E anche sulla croce non ha desistito. Osserva insieme a me, cuore. Osserva ciò che la croce ci rivela. Non è sconfitta, è vittoria. Ogni atomo dell'universo vibra con l'amore che si dona. Ogni reazione chimica della vita risponde
silenzio testimoniano. La morte non trattiene la vita. L'oscurità non sopprime la luce e il male non prevale. Ora vedo che ciò che è accaduto su quella croce non era sconfitta, ma era il più grande atto di amore della storia. Ciò che per molti era morte era un grido di vita. Gesù mi ha dato una vita nuova, mi ha dato libertà. Gesù mi ha dato un nuovo scopo. Continuare a ricordarlo e sapere che è stato pagato un prezzo molto alto e oggi hai l'identità di Dio dentro di te. Inoltre, devi ricordare che sei stato chiamato a compiere grandi cose con Dio e a distruggere le opere del male. Tu, cuore, sei un ponte di vita. Cuore, Gesù è risorto e Lui è la risurrezione e la vita. E chi crede in Lui, anche se muore, vivrà. La paura e la menzogna non hanno più potere su di te, perché lo Spirito Santo è arrivato qui. Ciò che per molti era morte era vittoria. Ciò che per molti era sconfitta era vita. Ciò che sembrava silenzio dello Spirito Santo era il suo dolce soffio. Io cuore sono restaurato. Io cuore sono rinato. Io cuore sono libero. C'è la presenza di Dio su di te, cuore. C'è la presenza di Dio. Non dimenticare quello che Dio ha fatto in te. Non dimenticare le cose che Dio ha fatto in te. Non avere paura. Non credere più nelle bugie. Tu sei forte e coraggioso, cuore. Dentro di te c'è un spirito di Dio. Dentro di te c'è la presenza dello Spirito ciò Santo. che era stato annunciato, non con la forza che impone, non con il potere che opprime, ma con l'amore che sceglie di restare. La croce, che sembrava sconfitta, è diventata ponte tra cielo e terra. La tomba, che sembrava fine, è diventata passaggio verso la vita. La risurrezione ha parlato più forte della paura. La verità ha spezzato la menzogna e la luce ha trovato spazio nel cuore umano. E quel cuore, una volta ferito, una volta confuso, ora batte di nuovo nel ritmo della speranza. Ora, cuore, non devi soltanto ascoltare, ma devi agire. Questa luce, questa verità, questa libertà la devi portare al mondo. Sei uscito dal campo di battaglia, ma sei entrato in un faro e ora fai luce. Ora va, combatti e sii coraggioso, perché questo è il mondo che aspetta. Gloria a Dio. Ora comprendo che la Pasqua non è solo un evento. La Pasqua è la rivelazione della mia vera identità.
E io, cuore, non sono più un sopravvissuto che si trascina tra le ombre. Io sono un portatore ardente di vita, ricolmo della forza che la grazia ha riversato in me. Le ferite, le mie ferite non mi definiscono più, anzi, sono trasformate in testimonianze gloriose della restaurazione che solo Lui poteva operare in me. La mia vita ora è salda, piena della Sua gloria. E la mia storia non è più un continuo lamento, ma è un inno di gioia per la Sua resurrezione. Ogni mio battito adesso è un eco della Sua essenza, un faro che irradia la Sua luce. Io, cuore, sono libero. Io, cuore, sono forte. Io, cuore, sono suo. E in Lui sono pienamente e finalmente colui che sin dal principio ero destinato ad essere. E qua davanti a voi è gloria a Dio, perché il nostro Dio è un Dio grande, un Dio che non ci abbandona. Oggi noi non vogliamo che questo sia solo un teatro, questo non deve essere solo un teatro. Se voi siete venuti qua per vedere un teatro, mi spiace, oggi noi faremo qualcosa di diverso. Oggi qua lo Spirito Santo vuole portare trasformazione. Quello che noi volevamo portare come gruppo di teatro non era una rappresentazione perché la gente applaudisse e poi uscisse da quella porta uguale come prima. Noi oggi volevamo portare un messaggio e spero che questo messaggio sia entrato in ognuno dei vostri cuori. Sapete, oggi, in questo momento, là fuori, c'è qualcuno pieno di rabbia, ma non è qualcuno di fisico. Levi, se potete mettere il versetto, Efesini 6 le vostre Bibbie. Il nostro combattimento infatti contro sangue e carne, ma contro le potenze, contro i dominatori di tenebre, contro la malvagità che sono nei luoghi celesti. Oggi c'è un nemico là fuori che ha fatto di tutto, affinché questo teatro non venisse rappresentato. Dopo potete parlare con qualsiasi dei ragazzi qua, qualsiasi dei ragazzi che hanno visto le prove. Nulla funzionava, nulla. Sbagliavamo tempo, qualcosa non andava lì al computer, nulla funzionava. Ma qua, in questo momento, la rappresentazione è stata perfetta. E non è grazie a noi, non è grazie alla Rose, non è grazie a me, non è grazie ai ragazzi, ma è grazie allo Spirito di Dio. È grazie a Cristo, è grazie a Dio. Prima io volevo cominciare a piangere durante la rappresentazione, perché tutto era come Lego, no? Tutto entrava perfettamente, mi veniva da piangere, perché non siamo mai riusciti a farlo così. Prima, in quella stanza, dopo potete chiedere, non vi sto sparando cose a caso, potete chiedere a qualsiasi persona, c'era preoccupazione, c'era ansia, ma su questo palco c'era lo Spirito di Dio. Noi abbiamo rappresentato un qualcosa di non casuale, un qualcosa che non accade a qualcuno, ma è un qualcosa che accade a tutti i cuori. Sapete perché? Perché quello là fuori
quello brutto, quello cattivo. Lui vuole uccidere la nostra chiamata. Lui vuole uccidere la nostra vita spirituale. Per questo è pronto a fare qualsiasi cosa, ad attaccare i cuori, ad usare paura, ad usare menzogna contro di noi. E sapete perché quello là fuori è infuriato? Perché oggi noi abbiamo mostrato un qualcosa che nessuno vede. Noi abbiamo mostrato il campo di battaglia principale del diavolo. Il campo di battaglia più grande che rimane nascosto. Perché magari non vogliamo mostrare di aver paura. Magari non vogliamo mostrare di avere ansia, di temere. Ma nel mentre ci sono delle forze che stanno lavorando in noi. Ci sono delle forze che ci schiacciano per terra. Ci sono delle forze che ci fanno prendere decisioni sbagliate, strade sbagliate, che ci allontanano dalla sua presenza. Ma in questo momento noi vogliamo fare un qualcosa di diverso, un qualcosa di particolare, perché questo non deve essere solo un teatro. Questo deve essere un giorno di trasformazione. Io vi invito a venire qua davanti, uscite dai vostri posti, venire qua davanti, perché noi vogliamo pregare per voi. Noi vogliamo dichiarare che la grazia di Dio scenda su ogni cuore, che nel mezzo di tempesta, noi vogliamo dichiarare che la sua presenza, che lo Spirito Santo venga in questo luogo, che zittisca ogni paura e ogni menzogna, perché noi siamo stati creati per la vittoria, perché noi siamo il suo esercito, noi siamo i suoi figli e c'è un mondo là fuori, c'è un mondo là fuori che deve conoscere che lui è salito su quella croce, che è morto, ma 3 giorni dopo lui si è svegliato. 3 giorni dopo lui è risorto. Lui non è morto, lui non è più qua, lui siede sul trono dove regnerà in eterno. Quindi alzatevi, vi chiedo di alzarvi in questo momento. Vogliamo fare un qualcosa di serio adesso. Ora venite qua davanti, non c'è nessun problema. Qua davanti. Oggi faremo qualcosa di diverso. Chiunque sente questo peso, io vi imploro, vi prego, non nascondetelo, perché oggi lo Spirito di Dio vuole cambiare. Oggi ci sono catene che devono essere spezzate, ci sono sentenze di morte che devono essere annullate. In quanto la lode comincia a cantare, io voglio che voi cominciate a cercare la sua presenza, chiamatelo, perché lo Spirito di Dio è qua, lo Spirito Santo di Dio è qua, è in un altro luogo, è qua in questo momento, e lui vuole trasformare, vuole cambiare, vuole battezzare, perché il suo fuoco è qua. Nelle mie pieghe ricostruirmi per darmi valore. Nei tuoi occhi non vedi macere ma terra su cui costruire, pietra su pietra, hai dato una forma migliore. E ora sono sul tuo altare, versa il tuo fuoco, consuma di cuore, brucia con forza in me.
tu contro e ne hai fatto qualcosa di nuovo in cui hai messo il nome. Ora sono su, versa il tuo fuoco, consuma ogni parte del mio cuore, brucia con forza in me. E ora sono sul tuo altare, versa il tuo fuoco, consuma ogni parte del mio cuore, brucia con forza. Non ti fermare a ciò che posso offrire, brucia ogni parte di me. Tutto l'altare, ogni la pietra, niente può resistere. Non ti fermare a ciò che posso offrire, brucia ogni parte di me. Tutto l'altare, ogni mia pietra, niente può resistere. Non ti fermare a ciò che brucia tutto l'altare, ogni mia pietra, niente può resistere. Non ti fermare a ciò che posso offrire, brucia ogni parte di me. Tutto l'altare, ogni mia pietra, niente può resistere. E ora sono sul tuo altare, versa il tuo fuoco, consuma ogni parte del mio cuore, brucia con forza in me. E ora sono sul tuo altare, versa il tuo fuoco, consuma ogni parte del mio cuore, brucia con forza in me. Signore, noi preghiamo questa sera per cuori che stanno soffrendo un conflitto, per menti che stanno combattendo Gesù. E noi vogliamo dichiarare il tuo sangue, il sangue che è stato versato in quella croce, su ogni mente, su ogni cuore in conflitto. Il tuo sangue, Gesù, il tuo sangue che è stato versato in quella croce è venuto per salvarci, per distruggere, tutte le voci del nemico, che dice che noi non siamo scelti, che noi non siamo figli, che noi non siamo amati, che noi non possiamo vincere. Spirito Santo, in questo momento versa su questa chiesa, versa su questo popolo un spirito di coraggio, un spirito di forza, un spirito di combattimento. Signore, fa una scintilla nel cuore di ognuno qui, Signore, fa una scintilla, Signore, fa fiorire qualcosa di nuovo questa sera, Signore. Non lasciare uscire da qua quei pensieri che sono entrati, quei combattimenti che sono entrati, ma noi chiamiamo il tuo sangue, Gesù, il sangue di Gesù che trasforma, che giustifica e che sana ogni mente e sana ogni cuore, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù. Cantiamo ancora. E ora sono sul tuo altare, versa il tuo fuoco, consuma ogni parte del mio cuore, brucia. E ora
sono sul tuo altare, versa il tuo fuoco, consumo ogni parte del mio cuore, brucia, ancora, e ora sono sul tuo altare, versa il tuo fuoco, consuma ogni parte del mio cuore, brucia con forza, non ti fermare a ciò che posso offrire, brucia ogni parte tutto l'altare, ogni mia pietra, niente non ti fermare a ciò che posso offrire, brucia ogni parte di me, tutto l'altare, ogni mia pietra, niente può resistere. E ora sono sul tuo altare, versa consuma ogni parte del mio cuore, brucia con forza in me. Alleluia, alleluia, cuori trasformati dalla presenza del Signore, alleluia, cuori trasformati dal suo sangue, alleluia, alleluia, alleluia. Gloria a Dio, gloria a Dio per tutto quello che è avvenuto e sta avvenendo qua in questa serata meravigliosa, in questa serata di Pasqua. Che lo Spirito Santo possa aver toccato ogni cuore qua presente questa sera, ogni cuore impaurito, ogni cuore che sta passando per un momento in cui sente tante voci false, menzogne. Che lo Spirito Santo possa aver portato la verità di Dio nei nostri cuori oggi, possa aver fatto risorgere in noi, in questa notte di resurrezione, l'identità che Dio ci ha dato, figli e figlie di Dio. Facciamo un altro applauso al nostro Signore Gesù. Lui merita tutto questo. Questa sera celebreremo la Santa Cena. Noi siamo soliti celebrarla ogni primo sabato del mese e anche Pasqua, ma prima di celebrare la Santa Cena, Fabio, il nostro cuore, ha già detto che questa rappresentazione non è una semplice rappresentazione, voleva portare qualcosa di più. Oggi la parola è stata predicata attraverso questa rappresentazione teatrale. E io credo che sia stata predicata in un modo eccellente, non solo e esclusivamente per come hanno portato questa rappresentazione, ma per come lo Spirito Santo ha parlato ai nostri cuori. Prima che salissero sul palco, quando erano di là, sono entrato nella sala, gli ho detto una frase che ultimamente sono solito dire a tutti i predicatori che salgono su questo pulpito, ovvero che dalla loro predicazione, dalla loro rappresentazione sarebbe dipesa la salvezza di molte persone qua dentro. Non ho detto questo per mettergli paura, ma perché è la verità. È la verità.
lo Spirito Santo ha parlato questa sera attraverso questo teatro e io credo che molti usciranno di qua con un cuore più sollevato da questi pesi di paura, di menzogna, da questi pesi che il mondo ci dà per opprimerci, sollevato dalla grazia di Dio, una grazia che questa sera è arrivata attraverso un teatro sulle nostre vite. E per questo motivo io voglio invitare i partecipanti del teatro qua sul pulpito, cominciare dal corpo di ballo del teatro, tutte le ballerine. Un applauso per le ballerine del teatro. Paura, menzogna, coraggio e verità, identità. Grazia. E cuore. E la nostra sorella Rosy, oltre che essere la grazia del teatro, è anche la regista di questo teatro, il leader del nostro gruppo Be Mine, e la omaggiamo così, con un fiore rosso come il cuore che questa sera è rinato in questa chiesa. Amen. Ci sono anche i cantanti, scusatemi cantanti, Nick, Ingrid. Ma il nome più alto che vogliamo invitare questa sera e che vogliamo omaggiare è il nome di Gesù, nostro Signore, nostro Salvatore, colui che ha dato la sua vita per noi. E in questo momento celebriamo la Santa Cena del Signore. Noi abbiamo un'usanza in questa chiesa, una tradizione, che il giorno di Pasqua noi distribuiamo la Santa Cena a tutta la chiesa, a tutte le persone presenti, indipendentemente che siano bambini, che siano adulti, che siano battezzati oppure no. Solitamente la Pasqua non cade nel giorno di Santa Cena. Quest'anno è lo stesso giorno e quindi sembra una cosa un po' strana, ma voglio dare una spiegazione del perché facciamo questo e anche una spiegazione delle nostre dottrine come Chiesa, per farvi vedere che non andiamo contro ciò che noi predichiamo. Noi crediamo come Chiesa che la Santa Cena debba essere distribuita alle persone che sono già battezzate nelle acque. Crediamo questo per quello che ci dice l'Apostolo Paolo, che chi prende la Santa Cena deve discernere in questi alimenti il corpo del Signore, altrimenti potrebbero capitargli anche delle cose brutte. E noi non sappiamo chi veramente discerne o non discerne il corpo del Signore in questi alimenti, ma reputiamo che chi è battezzato ha questo discernimento. Per questo distribuiamo la Santa Cena solo a chi è battezzato. Oltre a questo intendiamo che il Nuovo Testamento, o meglio l'Antico Testamento, è ombra del Nuovo Testamento.
Oggi noi celebriamo la Pasqua e anche in antichità, nell'Antico Testamento, gli ebrei celebravano la Pasqua. E chi è del popolo ebraico che poteva celebrare la Pasqua? Soltanto le persone che erano circoncise. Oggi la circoncisione è diventata il battesimo. Questo è il nostro nuovo segno di legame con Dio, segno che facciamo parte del popolo di Dio. E per questo motivo noi distribuiamo la Santa Cena a chi è battezzato, perché così come un tempo la Pasqua veniva data a chi era circonciso, oggi la Pasqua, la Santa Cena, questi alimenti li diamo a chi è battezzato. Ma oggi, come ripeto, è anche un giorno diverso, il giorno di Pasqua. E in questo giorno noi siamo soliti distribuire la Santa Cena a tutti, perché in questo giorno noi facciamo una rappresentazione simbolica di quello che Gesù ha fatto poco prima di salire sulla croce per noi, quella cena che ha fatto con i suoi, e qua ci sono i suoi. E allora noi questa sera distribuiremo la Santa Cena a tutti. Se qualcuno non vuole prenderla perché dentro di sé non se la sente, non c'è nessun problema. Ma se tu vuoi prenderla, indipendentemente dalla tua età, indipendentemente che è la prima volta che vieni in chiesa, non c'è nessun problema. Oggi noi faremo questo come rappresentazione di ciò che Gesù ha fatto quel giorno, poco prima di fare quel sacrificio per noi. Voglio leggere con voi un testo, chiamo le persone che serviranno, poi la Santa Cena. Il Vangelo di Luca ci racconta questo. E quando l'ora fu venuta, Gesù si mise a tavola e gli apostoli con lui. Egli disse loro: ho grandemente desiderato di mangiare questa Pasqua insieme a voi prima che io soffra, poiché vi dico che non la mangerò più finché sia compiuta nel regno di Dio. E avendo preso un calice, rese grazie e disse: prendete questo e distribuitelo fra voi, perché io vi dico che oramai non berrò più del frutto della vigna finché sia venuto il regno di Dio. Poi, avendo preso del pane, rese grazie, lo ruppe e lo diede loro, dicendo: questo è il mio corpo, il quale è dato per voi. Fate questo in memoria di me. Allo stesso modo, dopo aver cenato, diede loro il calice dicendo: questo calice è il nuovo patto nel mio sangue, il quale è versato per voi. Mai più di oggi noi dovremo celebrare questo momento. Oggi noi ricordiamo il sacrificio di Gesù, ricordiamo di quando Lui si è fatto uomo per noi e si è fatto uomo per morire per noi. Ricordiamo di quando Lui è salito sulla croce e ha dato l'ultimo respiro dicendo: è compiuto. Ricordiamo di quando è stato sepolto, ma ricordiamo soprattutto che il terzo giorno Lui è risuscitato, che il terzo giorno è uscito da quella tomba, che il terzo giorno ha vinto la morte, che il terzo giorno ha permesso che ognuno di noi qua presenti, invocando il suo nome, possiamo diventare partecipi della vita eterna insieme a Lui. Questo è quello che oggi noi ricordiamo, questo è quello che oggi noi celebriamo, e mai più di questo giorno possiamo avere l'onore di prendere questi alimenti dicendo: Signore, Tu hai dato questo corpo per me, Signore, Tu hai versato questo sangue per me. Oggi io Ti prendo nella mia vita per riconciliarmi, unirmi con Te nella vita che mi aspetterà. Prendi questa sera questa Santa Cena con gioia, questa Santa Cena con una gioia estrema di quello che Gesù ha fatto e ha propiziato per te, la vita eterna. Signore Gesù,
In questo momento ti preghiamo per questi alimenti, ti preghiamo perché tu possa consacrarli, benedirli. Ti preghiamo, Signore, perché quando entreranno dentro di noi possano produrre in noi il frutto di vita eterna, risvegliando in noi lo spirito, uno spirito forse morto, uno spirito forse raffreddato, uno spirito che ha bisogno di una nuova scintilla, una scintilla della tua luce per vincere ogni tenebra, così come questa sera è stato predicato. Nel nome di Gesù, Signore, che questa sera in molti possano riconciliarsi con te per mezzo di questa Santa Cena, che questa sera in molti, prendendo questi alimenti, possano sentirti vivo nei loro cuori. Per questo noi ti preghiamo, Signore, e ti ringraziamo per quello che tu hai fatto per noi, l'amore, il gesto di amore più grande che qualcuno potesse fare. Ti ringraziamo e ti adoriamo, Signore, attraverso questo momento, nel nome di Gesù. Amen.
eredità, lui la ricompensa, il suo sguardo di grazia ci trae la redenzione, se la grazia è un oceano e stiamo affogando. Il cielo come terra in un bacio appassionato, il mio cuore batte nel mio petto accelerato, non perderò più tempo come i sentimenti quando penso che Egli mi ama, Egli mi ama, Egli mi ama, Egli mi e ora sono sul tuo altare, versa il tuo fuoco, consumo di parte, prendi il mio cuore, brucia con forza in me. E ora sono sul tuo altare, versa il tuo fuoco, consumo di parte, prendi il mio cuore, brucia con forza in me. Spirito Santo, Spirito Santo, Spirito Santo, muovi tra noi, muovi tra noi. Spirito Santo, Spirito Santo. C'è per caso qualcuno che non ha preso il pane, il succo e vuole prenderlo? Se c'è, basta che alza la mano, lo raggiungiamo subito. Tutti quanti? Ok, allora insieme, come uni in Cristo, prendiamo questo pane che per noi rappresenta il corpo che Gesù ha donato per noi. E dopo il pane, così come fece Gesù con i suoi e ancora oggi fa con i suoi, che siamo noi, prendiamo questo calice che rappresenta il sangue che Gesù ha versato per me e per te.
vinto, il cielo hai strappato, la tomba vuota adesso è. Il cielo ti adora, proclama la tua gloria, perché risuscitassi vivo sei. Sei invincibile, inigualabile, ora e per sempre regnerai. Tu hai il regno, tu hai la gloria, sopra ogni nome solo tu sei. La Chiesa. La morte ha vinto, il velo hai strappato, la tomba vuota adesso è. Il cielo ti adora, proclama la tua gloria, perché risuscitassi vivo sei. Sei invincibile, inigualabile, ora e per sempre regnerai. Tu hai il regno, tu hai la gloria, sopra ogni nome solo tu sei. La morte ha vinto, il velo hai strappato, la tomba vuota adesso è. Il cielo ti adora, proclama la tua gloria, perché risuscitassi vivo sei. Sei invincibile, inigualabile, ora e per sempre regnerai. Tu hai il regno, tu hai la gloria, sopra ogni nome solo tu sei. La morte ha vinto. La tomba il cielo ti adora, proclama la tua gloria, perché risuscita. È vivo, è vivo, è vivo qui. Sei invincibile, inigualabile, ora e per sempre regnerai. Tu hai il regno, tu hai la gloria, sopra ogni nome. Ancora una volta la morte ha vinto, la morte ha vinto. Il cielo! Sei invincibile, inigualabile, ora e per sempre regnerai. Tu hai il regno, tu hai la gloria, sopra ogni nome solo tu sei. Santo, Santo, Santo.
Prima di terminare la nostra serata abbiamo ancora alcune cose da fare, dobbiamo dare un po' di avvisi per i prossimi giorni, faremo anche un momento di offerte, tu che vuoi portare un'offerta, faremo un momento anche di questo, poi alla fine festeggeremo i compleanni dell'ultima settimana. Diamo un po' di avvisi per i prossimi giorni, a cominciare da domani mattina. Siamo in preghiera, siamo in 52 giorni di preghiera. Domani è il giorno numero 36, domani è il giorno numero 36, questa settimana a dirigere la preghiera sarà il gruppo degli uomini della Chiesa, domani sarà alle 10 di mattina, poi per il resto della settimana vi daremo l'orario, la preghiera è su Zoom, lo sapete, il link sul gruppo della Chiesa. Prossimo avviso, please, be brave, del 12 aprile. Domenica prossima tutte le donne, be brave, qua in chiesa sarà una giornata, un pomeriggio dedicato a voi, non mancate, invitate qualcuna per essere qua insieme a voi. Caffè con i pastori, domenica 19 aprile, questo evento che è per quelle persone che stanno venendo in chiesa da poco tempo, vogliono conoscere meglio la chiesa, che ancora non sanno se congregare qua oppure no, o semplicemente vogliono conoscere me, l'Andrea, ma soprattutto vogliono conoscere la Chiesa. Sarà anche un piacere per noi conoscere meglio voi. Domenica 19 aprile, quindi tra 2 domeniche alle 10 di mattina faremo un caffè qua in chiesa. Per l'iscrizione il link è sempre sul gruppo WhatsApp della nostra Chiesa. Prossimo avviso. In casa, questo mercoledì abbiamo i culti in casa. Chi ancora non partecipa, non mancate di prendere contatto già questa sera con il leader della zona più vicina a casa vostra per partecipare a questo momento di comunione, di essere un in Cristo insieme. Dal 14 al 16 maggio c'è il rifugio, il ritiro delle nostre donne. Tu che sei donna, che ancora non ti sei iscritta, devi fare veloce perché mancano già pochi posti, ci sono già persone iscritte, quindi cerca di iscriverti il prima possibile perché ci sono solo una 50 di posti disponibili, ormai ce ne sono molti meno. Finiti gli avvisi, allora ti chiedo di alzarti ancora in piedi, dai, facciamo una preghiera per le offerte, tu che questa sera hai in cuore o durante questa serata hai sentito di portare un'offerta a questa chiesa. Anche l'offerta è una forma di ringraziamento e di adorazione a Dio per quello che oggi stiamo festeggiando e celebrando, il sacrificio che Lui ha fatto per noi. Se hai voglia di portare un'offerta ma non hai una moneta, non hai una banconota da portare, ci sarà la nostra sorella tesoriera là dietro con il POS, se vuoi fare un'offerta con il bancomat, in questo modo qua ci sono le nostre buste di missioni se vuoi supportare le opere missionarie, e oltre a questo abbiamo anche una cesta di missioni che questa sera sarà fatta l'estrazione del numero, la vedete là dietro, c'è un uovo gigante, potete ancora acquistare i biglietti per questa lotteria, 5 euro a biglietto se non mi sbaglio, i biglietti si possono acquistare con i soldi, grande. Si possono acquistare con i soldi. Conmigo, con lei, con Sofia. Si possono acquistare con la Sofia i biglietti. Avete tempo pochissimo perché dopo, appena finirà la serata, faremo l'estrazione della cesta. Amen. Preghiamo insieme. Signore Gesù, in questo momento portiamo a te le nostre decime, le nostre offerte, la nostra primizia, e la portiamo oggi con un sentimento rinnovato di gratitudine verso di te per quello che tu hai fatto per noi, che oggi ancora una volta abbiamo ricordato attraverso questo teatro, attraverso la celebrazione della Santa Cena, ma anche semplicemente attraverso la tua presenza in mezzo a noi, che è sempre una presenza dolce, è sempre una presenza che ci porta a rinascere nei nostri cuori. Per questo ti chiediamo di benedire le offerte che oggi ti saranno portate, consacrale a te e che possano essere usate al meglio per la tua opera, per il tuo regno, Signore, che attraverso queste offerte in molti possano venire a conoscere il tuo nome e adorarti come tu meriti di essere adorato.
Per questo ti preghiamo in nome di Gesù. Amen. Nuova storia voglio scrivere, più avanti andrà perché mi fido di te. Nessuno sa il cammino, non tornerà perché tu sei con me. Allora senza soffrire mi perseguirò, allora direi, valerò, allora senza soffrire mi perseguirò, allora direi. Una nuova storia, una nuova Storia voglio scrivere, più avanti andrà, più avanti andrà. perché mi fido di te. Si mette al cammino, Si usa il cammino devo piangere, non ritornerà, non ritornerò perché tu sei con me. allora valerò, Allora, e allora io proseguirò, allora dire, allora valerò, allora guiderò, allora io proseguirò, allora dire. Oggi mi chiama, mi chama de maluco, podem me chamar de pirado, podem me chamar de desequilibrado, mas eu estou. podem me chamar de maluco, podem me chamar de pirado, podem me chamar de desequilibrado, Mas eu estou. Mais uma vez. podem me chamar de maluco, podem me chamar de pirado, podem me chamar de desequilibrado, mas eu estou. Io passarei pulando e dançando em sua presença. Então eu direi, E eu passarei pulando e dançando em sua presença. Por isso eu pulo, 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 pulo na presença do Rei. Eu danço, por isso eu danço, danço, e o brado de júbilo. Por isso corriamo, 1, 2, 3. por isso eu corro, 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 corro Na presença do Rei. Por isso eu pulo, por isso eu pulo, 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 pulo na presença do Rei. Eu danço, e o brado de júbilo. Eu grito na presença do Rei. E eu corro, por isso eu corro, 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 corro na presença do Rei. C'è qualcuno che ha compiuto gli anni nell'ultima settimana?
da domenica fino a oggi, senza paura. Qualcuno che ha compiuto gli anni, così gli cantiamo tanti auguri, facciamo una preghiera. Ronaldo ha compiuto gli anni? Vieni Ronaldo. È vero, abbiamo fatto anche gli auguri su. Qualcun altro che ha compiuto gli anni? Senza paura. Un solo compleanno? Simone? Angelo? La prossima, non mancate alla prossima. Possiamo stendere le nostre mani verso Ronaldo per benedire la sua vita, questo nuovo anno. Signore Gesù, in questo momento mettiamo davanti a te la vita di tuo figlio Ronaldo, questo nuovo anno che tu gli hai dato, Signore, davanti a lui, e ti chiediamo di riempirlo di gioia, dell'allegria che viene da te, di riempirlo di salute, di pace, di riempirlo di vittorie, di realizzazioni, ma soprattutto quello che ti chiediamo è che la tua presenza lo accompagni in ogni suo passo, e per questo ti preghiamo nel nome di Gesù. Amen. Tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri a te, parabéns pra você, essa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Che questa stessa benedizione allora possa essere sulle nostre vite in questo giorno di Pasqua, in tutta questa settimana, che la gioia e l'allegria che vengono dal nostro Signore Gesù possano riempire le case di tutti quanti noi. Che la pace che viene da Lui possa essere presente ogni giorno di questa settimana. E chiediamo che l'amore di Dio Padre, che la grazia meravigliosa che è stata versata quel giorno su tutti quanti noi possa essere sulle nostre vite. Chiediamo che la comunione dello Spirito Santo sia con tutti noi, e in quanti siamo? Noi siamo uno! Buona Pasqua a tutti!